Auguri Isabel Totti. La figlia di E e l'ex calciatore compie 5 anni e mamma Ilari e papà non hanno rinunciato a festeggiare l'ultima arrivata in famiglia sui social. Il pupone ha condiviso sul suo profilo Instagram una fotografia della bellissima Isabel, 5 anni d'amore. Ti amo, ha scritto il pupone con 5 cuori rossi. Nemmeno a dirlo, il post di Totti ha subito registrato un bimbi like e di auguri rivolti alla piccola di casa. Praticamente la fotocopia della mamma. Capelli biondi lunghi e occhioni celesti. Isabel è sempre più identica a Ilari e i fan non possono fare a meno di far notare l'impressionante somiglianza tra i commenti. Numerosissimi, piovuti sotto al post di auguri. Mamma mia che spettacolo una baby Ilari. Tanti auguri alla tua principessa. Tantissimi auguri principessa. Divina. Capitano ai dei figli splendidi, si legge. E' ancora, e pensare che le figlie femmine assomigliano al padre, scherza un fan. Perché la somiglianza con mamma non è evidente. Di più, tutta sua madre. Ma sicuro che non sia Ilari, una pambola, uguale a Ilari. Tutti d'accordo. Insomma, auguri e complimenti anche dai VIP, uguale a te chiocciola Francesco Totti auguri iiii, scrive invece il tennista italiano Fabio Fognini. L'ex calciatore e allenatore Alberto Aquilani, auguri cucciola. Un cuore rosso da Alvin, ex inviato dell'Isola dei Famosi. Poi il buon compleanno principessa da parte di Michela Quattrocioppe. Madonna che bella, Ilari in miniatura, commenta la conduttrice si striscia la notizia e comica Francesca Manzini. Un compleanno in famiglia, anche quest'anno in casa a causa della pandemia da coronavirus, da festeggiare insieme a mamma e papà, che a giugno taglieranno il traguardo di 16 anni di matrimonio, e ai fratelli Christian, nato il 6 novembre 2005 e Chanel nata il 13 maggio 2007. Pubblicato il 10 marzo 2021 alle ore 9 e 36 modifica il 10 marzo 2021 alle ore 9 e 36.